non vi vincevo la pace non vince, non posso dare anche auguri a tutti gli italiani state vinti per favore non passate la volta aspettate, facendo la ripresa allora, auguro felice Natale un sereno anno nuovo a tutti gli italiani dal bar Villa Canonico di Montesifano e io Babbo Natale e io Babbo Natale qui da Piazza Padre Pio ciao